Stammi lontano! Aiuto! Non ti avvicinare! Che... Cosa sei tu? Beh, io... Non so come introdurre l'argomento, ma... Sono tuo padre. Mio padre? Non è vero. Dov'è mio padre? Che cosa gli hai fatto? Te lo sei mangiato? No, devi credermi, Adam. Sono tuo padre. Smettila di dirlo! Stammi lontano! Uh, calmo, Killer. Mi fai cuori con quel ramoscello. Calmati, non devi aver paura. Quelle dove le hai prese? Me le ha mandate tua madre. La odio, quella foto. Sei tu? Sì, siamo tu, io e la tua mamma. Tu avevi sei mesi all'epoca. Porca paletta! Mio padre è Bigfoot! Già. Peggio di così, non poteva andarmi! Ciao, Adam. Il tuo papà è famoso, ma non come una rock star. Più come un'orribile bestia che vive nascosta nella foresta. Orribile? Non è un po' forte? Mi prendi in giro! Sei un mostro! Capisco perché te ne sei andato. Oh! Non me ne sono andato perché sono un Bigfoot. Ma perché mi stavano dando la caccia. La caccia? Vedi, una casa farmaceutica mi voleva ridurre a un topo da lavoratorio. Sono andato via per proteggere te e tua madre. Non volevamo dirtelo per tenerti al sicuro. Così. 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 Grazie per la visione!